sullo specchio delle onde scivola la barca antichi castelli si innalzano verso il cielo foreste diabeti stormiscono come spiriti nel petto il nostro cuore si indebolisce l'intera opera dell'uomo sprofonda dov'è la torre dove la porta dove il muro dove quegli uomini forti in corazze di bronzo che andavano all'assalto in guerra e a caccia logubri sterpagli avanzano mentre la potenza delle divine leggende viene meno e nella piccola barca l'angoscia ci afferra le onde minacciano come il tempo la fine grazie a tutti grazie a tutti